Oggi sarà un giorno indimenticabile. Amo la luce del sole, le farfalle, ma più di tutto, io amo Doug. Ehi, che cazzo ti abbai? Brutto muso di merda. Lui è Doug, il miglior padrone del mondo. Noi giochiamo a Prendila e Schiatta. Prendila! Lui mi lascia in un posto molto lontano e torna a casa senza di me. Quando gli riporto la palla, lui dice... Schiatta. E io capisco che ha vinto! Amore, sei mai stato con un afghana prima d'ora? Non credo, ma grazie! Dammi retta, ciccio, ti ha abbandonato. Non è possibile. Sei ufficialmente un randagio. Vorrebbe dire che Doug non mi ama. Povero cucciolo. Meglio che io parli con lui, sono un cane da terapia. Reg, capirei quanto è bello vivere senza guinzaglio. Questa birra mi stordisce. Il punto è proprio stordirsi di brutto. Ma è stato meglio. Guarda quel figlio di puttana. Che cazzo vuoi, eh? Andiamo. Brutto stronzetto con quella permanente del cazzo. Che cosa ha detto? Reagisci! E se diventa violento? Sei un randagio, puoi fare tutto quello che vuoi. Voglio tornare da Doug. Cosa? Che cazzo dai? Che gli stacco l'uccello a morsi. Oh! Ha detto gli stacco... Sì, sono un po' briaco, ma... Ho detto che gli stacco l'uccello a morsi. Oh, ora facciamo un bel casino. Giornatona! Ma ingruppato prima d'ora? Ingruppato proprio? No. Forza, Reggie. Vado bene? Dì al nano che sei papino. Ehi, nano, sono tuo padre. È bello conoscerti. Reggie. Anche se in queste strane circostanze... Reggie. Ci siamo persi. E le mie zampette da cucciolo mi fanno davvero male. Quindi che può succedere di peggio? Oh, merda. Ragazzi, abbiamo un uccello da staccare. Che roba è? Sembra cibo. Oh, cazzo. Un secondo? Sembri diversa. Cazzo, anche tu? Dici per le mie mani umane? Ciao.